Per guadagnare bisogna spendere. Prevenire è meglio che curare. Spesso anche un pazzo parla a proposito. Una giovinezza angelica diventa una satanica vecchiaia. Non si gode a possedere qualcosa senza compagnia. Il miglior modo di onorare i santi è di imitarli. La fortuna ama le persone non troppo sensate. I cavalli forti non vanno fiaccati di lavoro. Senza il condimento della follia non può esistere piacere alcuno. Quando l'oro parla, l'eloquenza è senza forza. Dopo la morte degli uomini sorge una grandissima fama. È molto più onesto essere nudi che indossare abiti trasparenti. Un uomo non è nato un uomo, ma lo diventa. La vita umana non è altro che un gioco della follia. I mali che non si avvertono sono i più pericolosi. In ogni attività la passione toglie gran parte della difficoltà. Costa caro imparare a chi, sbagliando, impara a non sbagliare. Sebbene le grammatiche siano numerose quanto i grammatici, anzi più numerose. L'ammirazione per il gatto è l'inizio del senso estetico. Il colmo della stupidità è apprendere quello che si dovrebbe dimenticare. È l'intelletto superficiale che non presta all'antichità la dovuta reverenza. Chi ama la guerra non l'ha mai vista in faccia. Un'educazione attenta e irreprensibile è la fonte di ogni virtù. Ci sono tante grammatiche quanti sono i grammatici, e anche di più. Può voler bene agli altri chi non vuol bene a se stesso? Le idee migliori non vengono dalla ragione, ma da una lucida, visionaria follia. Le donne corrono dietro agli stolti, fuggono i saggi come animali velenosi. È il punto principale della felicità che un uomo voglia essere ciò che è. Il principio della felicità umana consiste essenzialmente in tre cose: natura, ragione, esercizio. La vita umana, nel suo insieme, non è che un gioco, il gioco della pazzia.
Principio. Mezzo e fine della stupidità e della cattiveria è un'educazione trascurata e corrotta. Ciò che l'occhio è per il corpo, la ragione lo è per l'anima. In gran parte i mariti sono come li fanno le mogli. L'unico fatto certo è che senza il condimento della follia non può esistere piacere alcuno. In qualunque forma, sia prosa o versi, o su qualunque tema, scrivi, scrivi e ancora scrivi. Amo la libertà, e non voglio e non posso mettermi al servizio di un qualsiasi partito. La mente umana è fatta in modo tale che è molto più suscettibile alla menzogna che alla verità. Quando ho poco denaro, io compro dei libri, e se me ne rimane un poco, compro cibo e vestiti. I più grandi mali si sono sempre infiltrati nella vita degli uomini sotto la fallace apparenza del bene. La follia è l'unica cosa capace di prolungare la giovinezza e tenere lontano la molesta vecchiaia. Il reciproco amore fra chi apprende e chi insegna è il primo e più importante gradino verso la conoscenza. La maggior parte dell'umanità indulge alla follia e quindi le cose peggiori incontrano sempre il massimo successo. Le stesse parole che dette da un filosofo gli costerebbero la testa, in bocca a un buffone suscitano allegria. E a forza di sterminare animali, s'era capito che anche sopprimere l'uomo non richiedeva un grande sforzo. Se per caso una donna vuole passare per saggia, ottiene solo di essere due volte folle. Dio, architetto dell'universo, interdisse all'uomo di assaggiare i frutti dell'albero della scienza, come se la scienza fosse veleno per la felicità. Eppure, ve lo assicura la follia in persona. Uno è tanto più felice quanto più la sua follia è multiforme. Quale momento della vita non sarebbe triste, difficile, brutto, insipido, fastidioso, senza il piacere, e cioè senza un pizzico di follia? Si è dotati del più alto grado di civiltà se, mentre non si erra mai, si ignorano gli errori degli altri. Chi va contro natura facendo mostra di capacità fittizie e forzando le proprie reali inclinazioni riesce solo a raddoppiare il difetto. La fortuna ama le persone non troppo sensate, ama gli audaci e quelli che non hanno paura di dire: il dado è tratto. Come non c'è stoltezza maggiore di una saggezza inopportuna, così non c'è maggiore imprudenza di una prudenza distruttrice. Ciò che distingue il savio dal pazzo è che questi si fa guidare dalle passioni,
mentre il primo ha per guida la ragione. Solo la follia è capace di prolungare la giovinezza, altrimenti fuggevolissima, e di tenere lontana la molesta vecchiaia. La pazzia costruisce città, imperi, istituzioni ecclesiastiche, religioni, assemblee consultive e legislative. L'intera vita umana è solo un gioco, il semplice gioco della follia. Chi non risparmia le sue critiche a nessun genere di uomini, dimostra di non avercela con nessun uomo, ma di detestare tutti i vizi.